Buonasera. Il comandante della Polizia Municipale, Valeria Menoncelli, e il responsabile di System Sicurezza hanno firmato un accordo per un nuovo servizio di vigilanza diurna e notturna in città. A partire da domani, infatti, guardie particolari giurate saranno attive sul territorio per controllare parchi, piazze, edifici pubblici e centro storico. L'Istituto di Vigilanza System Sicurezza prevede un pattugliamento diurno di 4 ore al giorno per 6 giorni alla settimana e notturno di tutti i giorni all'anno fino al 30 giugno 2019. Piccolo infortunio per una 55enne sassolese che si trovava sulla pietra di Bismantova per un'escursione insieme ad un'amica. La donna, a causa di alcuni sassi instabili presenti sul percorso, ha perso l'equilibrio, procurandosi un trauma alla caviglia. Il soccorso alpino è intervenuto per portare la 55enne fino a Casale di Bismantova, dove un'ambulanza l'ha trasportata all'ospedale di Sant'Anna. Durante tutto il mese di agosto gli uffici comunali saranno chiusi nelle giornate di sabato. Rimarranno comunque in funzione i servizi di vigilanza notturna e le funzioni di stato civile. Ed ora passiamo allo sport. È stato presentato questo pomeriggio il centrocampista marocchino Bourabia. Ecco le interviste. Arrivi in una formazione che hai definito importante, qual è la tua collocazione all'interno dello scacchiere di Mister De Zerbi? Je vais m'insérer, on va dire, avec le travail déjà. Je vais travailler pour comprendre les aspects un peu plus tactiques et techniques du championnat. C'est un championnat qui est nouveau pour moi. Donc je vais travailler pour pouvoir m'insérer comme naturellement. Ça se fera quand j'aurai appris ce qu'il faudra le plus pour être apte à jouer. Ça viendra naturellement. Quindi innanzitutto devo inserirmi nella squadra come giocatore con l'esperienza e col lavoro che darò sul campo per poi riuscire naturalmente a inserirmi nella mia posizione, ma soprattutto innanzitutto col lavoro durante gli allenamenti. Diciamo che non hai cominciato subito con gli altri il ritiro, a che livello sei adesso come preparazione? Non, physiquement je suis bien, je suis pas encore à 100% parce que j'ai mis un peu de temps à finaliser le transfert. C'est pour ça que j'ai pas pu m'entraîner pendant quelques jours, mais actuellement je suis bien physiquement, je suis pas encore à 100%. Et j'espère l'être pour les prochains jours ou les 15 prochains jours au maximum pour être prêt pour le début du championnat. Quindi sto bene adesso, non sono ancora al 100% perché il transfer è stato un po' più lungo del previsto, per quello non mi sono allenato per 2 o 3 giorni, ma sicuramente sto bene. Per arrivare al 100% penso che mi ci vogliono ancora qualche giorno, al massimo 2 settimane, per essere pronto per le prime partite di campionato. E del Sassuolo hai detto che ti avevano parlato bene, che ambiente hai trovato e come ti trovi anche umanamente? Humainement, je me sens très très bien. Ça a l'air d'être un club familial. Au niveau des personnes qui travaillent au club, c'est des gens qui m'ont super bien accueilli. Au niveau du groupe aussi, comme j'ai dit, il y a une bonne ambiance. Pour l'instant, je me sens bien, même si c'est pas une grande ville, Sassuolo, au niveau des habitants. Ça a l'air d'être une ville familiale, comme j'ai dit, un club aussi qui est stable. Donc, je suis là plus pour m'affirmer sur le terrain que de faire du tourisme dans tous les cas. Quindi sicuramente Sassuolo è una città molto piccola per il numero di abitanti, ma penso che sia comunque un bel posto. La gente veramente a livello umano mi ha accolto benissimo, sia i giocatori ma anche il gruppo che lavora con la società, quindi penso sia veramente una società, una città familiare, però rimane il fatto che comunque io sto qua per affermarmi sul campo e non per fare turismo. Siamo a buon punto sia in fase di cessione che anche in fase di acquisti. Stiamo facendo un po' di valutazione al limite con 1 o 2 innesti nuovi, però diciamo che quello che la maggior parte ormai di tutte le varie l'abbiamo già portata a termine, per cui ci riteniamo sicuramente soddisfatti. E quando si parla appunto di trasferimenti di giocatori, proprio fino all'ultimo non si sa mai cosa può succedere. Ci possono essere delle opportunità in entrata, come ci possono essere anche delle richieste di qualche ragazzo che preferisce andare da un'altra parte. È chiaro che devono esserci anche le condizioni per poterlo fare, per cui il calciomercato ogni giorno ci può essere una novità.
se facciamo due nomi, uno in entrata e uno in uscita, tipo Locatelli in entrata e Missiroli in uscita, cosa rispondi? Beh, diciamo che per Locatelli è un ragazzo che noi avevamo già fatto una richiesta al Milan ed avevamo già anche concluso questo tipo di operazione. Poi è arrivata la nuova proprietà, tutto si è bloccato e adesso dobbiamo valutare un pochettino, ma credo che sia abbastanza complicato e difficile che il Milan possa cederci Locatelli. Per quanto riguarda invece Missiroli, assieme al ragazzo stiamo facendo delle valutazioni, per cui vediamo un po' se ci possono essere delle opportunità interessanti sia per noi che per lui, le valuteremo. Il Benevento ci ha fatto richiesta sia per Ricci, che bene o male penso che abbia accettato, per cui possa anche pensare al suo trasferimento, e anche Bandinelli. Comunque anche Bandinelli, che era un giocatore che era richiesto comunque da molte società di Serie B. Io credo che sia un giocatore anche giovane, interessante, per cui per il suo percorso di crescita è importante. Sta di fatto che la società gli ha voluti cedere soltanto a titolo di prestito temporaneo per valutare, per capire se possono avere le qualità per poter ritornare con noi l'anno prossimo. Per quanto riguarda invece Brignola, sappiamo benissimo che ci sono altre società per cui non è facile, perché la concorrenza è abbastanza elevata, però come dicevo prima spero che questa trattativa nell'arco di poche ore si riesca a portare a termine. Oltre 4.000 tessere già sottoscritte, è a buon punto quello che era il vostro progetto di quest'anno, anche con le agevolazioni che avevate portato, oppure no? Beh, diciamo che sta andando molto bene e credo anche che quest'anno sia un campionato bello da vedere, da poter assistere alle partite. Ci sono state fatte delle agevolazioni importanti, per cui sicuramente chi fa l'abbonamento ha delle opportunità non indifferenti, e questo se ne potrà accorgere sicuramente chi andrà ad acquistare il biglietto per le singole partite, che se avesse fatto l'abbonamento avrebbe fatto bene, per cui siamo contenti, ma penso che possiamo fare ancora molto di più. Grazie per l'attenzione anche per questa edizione di Sassuolo Oggi. TG è tutto, come sempre vi diamo appuntamento a domani, buona serata.